Un'ombra vacillò di fronte alla finestra. Pochi passi verso il balcone e rimasi pietrificato. La sua, un'altezza che mi pareva inarrivabile, si stagliava una figura divina. I capelli piondi sciolti sulle spalle nude, i semi appena velati da una camicia aperta, le gambe sinuose e il passo leggero e felino. Benché l'avessi sognata di recente, nulla, nulla poteva reggere il confronto con la realtà. E dopo lo stordimento iniziale, non ebbi più alcun dubbio. Eva Kiss. Ma quel che vidi dopo e che avrei già dovuto immaginare, mi scioccò a tal punto che tornò forte in me la percezione di una scena irreale. Alle spalle di Eva, il passo incurante di chi se ne frega del mondo, di chi vive solo per sé. Apparve lui, a torso nudo, come quella volta. La magia è il tempo che ti ritrova.